Ave Maria piena di grazia, il Signore è col te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Eh, senti che io dico. Ave Maria piena di grazia, il Signore è col te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è col te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è col te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è col te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è col te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è col te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è col te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è col te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, male di Dio, rega davvero il peccato. Adesso è l'unione della nostra morte. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. L'ho dato sempre sia, Gesù, perdona le nostre colpe e presentaci dal cuoco dell'inferno. Orta, Gesù, tutte le anni, specialmente le più disegnose della tua misericordia, Prezzina della Pace, nel quarto mistero, l'assunzione di Maria in Cielo. Il mondo Padre nostro che sei nel cielo, sia santificato il tuo nome, per il tuo regno sia fatta la tua volontà, come un cielo così in terra. Padre nostro Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, sia santificato il tuo nome, per il tuo regno sia fatta la tua volontà, come un cielo così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te, tu sei benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Gesù perdona le nostre torri e preservaci dal tuo uomo del tuo tempo. Porta in cielo tutte le amore specialmente le più bisognose della tua mose scordia, regina della pace. Nel quinto mistero l'incoronazione di Maria, regina degli angeli e di tutti i santi. Ti contempliamo Gesù mentre incorone di gloria tua madre, ti preghiamo per coloro che dovranno guidare la nostra Italia, fa che sappiano trovare vie giuste per il bene comune. Gesù perdona le nostre torri e preservaci dal tuo seno Gesù. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come un cielo così in terra. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come un cielo così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Preghiamo le nodi del mercoledì della terza settimana del Salterio. Salve Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Salve Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Salve Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Salve Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Salve Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù.